Non va oltre il pareggio, il grotta di Ciccio Messina, negli ottavi di finale di Coppa Italia di eccellenza, i giallorussi tra le mura amiche del Romano non riescono a battere la Maddalonese, finisce 2-2 con il granata di Valerio due volte in vantaggio e due volte ripresi dagli Irpini. Al quinto il primo vantaggio ospite, Guglielmo recupera palla e serve Di Mauro, che deprime in tensione e calcia di esterno, bacio al palo e sfera in rete. Dopo sei minuti il pareggio degli Irpini, senatore in contropiede si avventa verso l'area di rigore Casertana, salta Duemini e serve Odierna la sfera del pareggio, bravo di testa e intuffo, il calciatore giallorosso a depositare la sfera alle spalle di Domingo. Nella ripresa al cinquantottesimo il nuovo vantaggio dei Casertani, azione devastante di Di Costanzo che dopo essersi presentato davanti al portiere pone su un piatto d'argento a Guglielmo la sfera dell'1-2. Al settantaquattresimo il pari che nasce dopo un truore spinto a mano aperta da Domingo, a Valone si avventa sulla ribattuta e deposita il pallone alle spalle del portiere Casertano per il definitivo 2-2. Adesso le grotta, il 27 ottobre, è chiamato all'impresa in terra di lavoro per passare il turno. Intanto in vista del prossimo match in casa del Lions-Monts, Miltum-Monte-Miletto la polisportiva Lioni si è allenata sul campo della Giuseppe Siconolfi a Sant'Angelo dei Lombardi. Il manto erboso dell'Inno Iorlano è impegnato in lavori di manutenzione e necessita di una nuova omologazione da parte della Lega delle Tanti. Omologazione che arriverà nelle prossime ore, dunque per il prossimo match casalingo i Blaugrana non dovrebbero avere problemi. Sono iniziati invece i lavori di manutenzione per lo stadio Canadaciofi di Cervinara, il primo cittadino della comunità caudina, Catrina Lingua, con un post su Facebook annunciato il tutto. La Cervinara calcistica adesso è in fermento e dopo aver giocato le prime gare lontano dallo stadio Amico, vuole tornare a casa anche perché gli ultra cervinanesi vogliono abbracciare i loro beniamini da vicino.